Grazie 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 Grazie. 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 Va bene, va bene, va bene, su. One. Vai, vai, vai. Torniamo, torniamo. Scappa dietro, scappa dietro. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Momento, pa submarines. Ès NS. Unas canales. Unas canales. Una, unas canales. Ès NS. Flanamo, cringe Ès. Ès. Vai, vai. Atticare. Comparte. Alla, palenza, palestra. Diamante. Atticare. Grazie a tutti. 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 a tutti.